Allora, salve e benvenuti a questo nuovo video. Visto che vanno molto all'estero, avevo deciso di iniziare a fare delle video reaction. Alcuni in Italia già le fanno, però credo che nessuno le faccia sul rap italiano. Quindi, visto che comunque era un argomento inerente alle tematiche affrontate nel mio canale, ma che lessico, ho deciso di portarlo nel mio canale e vedere un po'. Più che altro come pretesto per iniziare una discussione sotto i commenti, per commentare un po' cosa avevano trovato di figo nel pezzo, nel video, nel beat, in qualsiasi cosa, nell'artista, cosa ci aveva gasato, cosa no, cosa ci è piaciuto, cosa no, e commentarlo tutti insieme. Allora, il pezzo in questione, ovviamente lo sapete tutti quanti, è il pezzo di Salmo che si chiama 1984, dall'album Elvis Back, scritto con l'H, Elvis Back, un gioco di parole incredibile. È da giorni che è già online la copertina, il vettoriale, ed è strafiga, con Elvis con la maschera di Salmo. Eppure la tracklist, tra cui troviamo anche due feat con il batterista dei Blink 182, quindi insomma non stiamo qua a scherzare. Allora, la prima si chiama Mike Taser o Mike Tyser, dipende. Forse Mike Tyson, ah giusto, porca troia, non mi è venuto in mente. Giusto, Mike Tyson, per fare assonanza con Mike Tyson. Secondo Giuda, io sono qui, 1984, la quarta traccia, che è quella che è uscita adesso su YouTube. Poi Il Messia, e quindi già mi aspetto un pezzo tipo Dio personale di Salmo. Daytona, Daytona, no, Bentley versus Cadillac, Bentley, Bentley. 7 AM, l'alba, Elvis Back, la decima, quindi traccia omonima del disco. La festa è finita, Black Widow, o Widow, boh, e Peyote. Andiamo a sentire il pezzo. 1984, vengo al mondo d'estate. Oh, Dio mi parla nel già le sonno. chitarre. Mi dice scusi quanto state. Il microfono al contrario. Adesso di soggiorno. Sono nuovo da queste parti. Parto ma non so se torno. No. Non stare sveglio ad aspettarmi. Questo è l'anno dei miracoli. Crack si mangia coi tentacoli. Ora perde in guerra Maradona al Napoli. E sempre col pallone in mano, 7 su 7. Piedi nudi sull'asfalto tra le vie strette. L'anno in culo. Boh. Crystal Ball, Crystal Meth. Vado sulle croci tipo Cristo Peck. Cozze crude con limone, dinastia di pescatori. No, bellissima sta citazione. Al suo stesso film. Cioè, il suo stesso video, che cazzo dico? Il suo stesso video. No, fantastico. No. Le prime donne stupate da Bill Cosby. Ha fatto l'artistico, non lo sapevo. Vabbè. Minchia, nella tomba. Oh. Madonna, gara senza freni, non ci sono premi. Dove cazzo vai se non sai da dove vieni? Con la band, tocco di classe. Ora tutti sanno no. Ma ora tutti sanno no. S-A-L-M-O. Ci ho azzeccato quasi. Quello che hai pensato Minchia. Quando voglio portarti via con me tipo Mac Drive, back in the days, bra, Marty McFly. La mia zona era la ZB, Heavy Metal Kids, la versione beta dell'MC. Ho fatto i peggiori lavori per ripagarmi. La versione beta dell'MC. Tipo questo qui, Nami. Il 5 su un Volkswagen dell'84 verso Londra. È un po' come il nuoto. Madonna. Sono affogato e poi. Che spatti sto video, cioè. Che dico, che spatti realizzarlo, incredibile. Genio. Sapevi che il mio primo disco ha fatto la storia ma dopo il sangue misto. Ancora quanto sangue ho visto. Il mio flow vi ha benedetto, il sangue di Cristo. 2012 è la svolta, macete crew, mi guarda le spalle tipo la scorta. A capo come John Gotti, sogno tutte le notti. Vivevo in una casa con il bagno di Trainspotting. Poi la mia passione è diventata professione, devozione, mani intrecciate come alla confessione. Ringrazierò la sorte per gentile concessione. È importante ciò che lasci, non la conclusione. Ora tutti sanno il nome. No, ma, no, ma. Ora tutti sanno il no, ma, no, ma, no, ma. Ora tutti sanno il no, 1984. Vengo al mondo d'estate. Tutti sanno il no, Dio mi parla nel sonno. Madonna. Mi dice, hey boy, guarda che ora tutti sanno il no. Ma, no, ma. No, ma. Ora tutti sanno il no.
Che bomba, raga, che bomba. LMO. Puoi gridarlo forte? No, me sa LMO. Che bomba. Madonna, che cosa ho visto? Allora, sicuramente è uno dei pezzi migliori dell'anno, questo è poco ma sicuro. Salmo ha fatto un ritorno degno del suo nome, era anche ora perché in effetti mancava fin troppo dalle scene. Soffio sull'occhio di George Orwell, fantastico, citazione incredibile al libro 1984 di George Orwell. Genialata pura, assurda. Allora, bomba assoluta, incredibile, soddisfatissimo. Il testo è una figata piena di citazioni. Il video pieno di citazioni anche quelle ai suoi precedenti video, quindi genialata assoluta. Vabbè che se c'è Salmo la qualità del video è certa, sicura al 100%. Ha confermato le alte aspettative che avevamo tutti quanti. Il testo è fighissimo, il beat pure. Non so se l'è fatto lui questo, ma credo di sì, visto che si autoproduce, quindi complimenti, doppi, tripli, con te. Bomba, quindi non aspetto altro che il suo album per sentirmelo tutto, pomparlo ovunque. Bella, mi è piaciuto. Scrivete sotto nei commenti cosa ne pensate voi del pezzo, cosa ne pensate voi di Salmo, cosa ne pensate voi del video, del beat, eccetera, che ne discutiamo tutti insieme. Ciao!